andiamo a borgo bislacco andiamo andiamo Sì, sì, sì. eh t'avevo sentito c'è sempre spazio per una pozza nell'inventario non scioglie lingua c'è sempre spazio per una pozza nell'inventario buono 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 vediamo dove razzetti ci sono rimasti in quattro carichiamo tutto ecco dentro ce l'abbiamo fatta in solo finalmente dopo voglio farne una pinnacoli siamo in 100 perfetti ecco l'abbiamo fatta in solo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti